musica Giordi, Giordi, l'attenzione è il play. A colcia, siamo a colcia. Bravo Valencia. A tre. Bravo Matti. Bravo. È solo Matti, a quando uno contro uno. L'anno può andare. Solo. Va bene. Giordi. Valerio, è giusta. Alza Giordi. Alza Valè. C'è una corsa. Bravo. È fatta ora. Svergiorata. Va bene, bravo. Non attacca il portiere, non spreca corsa. Michi stai gioppicando. Michi stai gioppicando. A tre. Dai Michi. Tra le due minuti. Iniziamo. Fammi. C'è il movimento. Iniziamo Giordà. Ancora. Primo pezziero. Sali, sali. Bravo. Vieni Michi. Vieni. Valè. Valè, non balla. Vado a fare tre minuti forte. Diamo Giordi. Diamo Giordi. Bravo. Sì. Giordi, scappi. Giordi, scappi. Gelli, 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 Gelli!